Ciao, in questo video ti faccio vedere alcuni trucchetti e suggerimenti nel campo beauty che utilizzo solitamente e che mi aiutano a semplificarmi la vita. Piego lo scovolino del mascara quasi a formare un angolo di 90 gradi per ottenere un effetto ciglia più lunghe e folte. Inoltre in questo modo riesco a raccogliere tutto il prodotto, anche quello che rimane nella parte più alta del flacone. Questo invece è un rimedio casalingo per sgonfiare le borse e ridurre le occhiaie. Taglio a metà i pad di cotone e li inzuppo nella camomilla che ho precedentemente preparato. Strizzo un po' e dispongo i pad in un vassoietto. Ne preparo un bel po' e li separo semplicemente con della carta da forno tra uno strato e l'altro, in modo tale che quando ne devo prendere due gli altri rimangono congelati in freezer, perché questo vassoietto adesso lo vado a mettere dentro il freezer e domani mattina è pronto per essere utilizzato. Quando mi servono, tiro fuori dal freezer due pad ghiacciati e li appoggio, li tengo qualche minuto sotto gli occhi. Un metodo che adoro per usare il tonico del viso è quello di travasare il prodotto in un contenitore a spruzzo. Io ho riciclato quello del deodorante finito e mi piace in particolar modo spruzzarmelo direttamente sul viso. Così facendo si evitano anche sprechi di prodotto. Per pulire e sgrassare le spazzole e i pettini per capelli, verso in un contenitore un po' di aceto bianco e le lascio immerse circa 30 minuti.
Trascorsa mezz'ora, risciacquo con qualche goccia di detergente per le mani e lascio asciugare all'aria aperta e le spazzole e i pettini sono pronti, puliti e soprattutto sgrassati. Questo è l'ultimo e anche il mio trucchetto preferito perché non riesco quasi mai ad avere lo smalto perfettamente asciutto, perché si sa che il tempo a disposizione per una mamma è sempre abbastanza limitato. Quindi un trucchetto per far asciugare velocemente lo smalto è questo. Una volta che ho applicato lo smalto 2 volte, immergo le dita in un contenitore che ho riempito con acqua fredda e qualche cubetto di ghiaccio e lascio in ammollo per qualche minuto, 2-3 minuti massimo. In questo modo non ci crederai, ma lo smalto si asciuga rapidamente e in maniera perfetta. Provare per credere. Spero che questi piccoli tips trucchetti ti siano utili e se ne conosci altri ti prego di scrivermeli nei commenti. Alla prossima, ciao!